Sono Alice Castiglioni, responsabile dell'Agenzia per il Lavoro Family Care di Gallarate. Abbiamo un grande obiettivo: far tornare la serenità in famiglia e consentire alle persone anziane di poter vivere la loro vita nella loro abitazione. Family Care può essere un punto fermo per voi in caso di supporto, mediazione o sostituzione del personale. Vi aspettiamo in via Magenta 6 a Gallarate. Buonasera, bentrovati col notiziario di Prealpina.it. Si è aperto questo pomeriggio alle Ville Ponti Economics Lab, l'incontro tra imprenditori, esperti di economia, amministratori locali e politici per affrontare le sfide del futuro. Vediamo il servizio curato da Emanuela Spagna, le immagini sono dell'agenzia Blitz. Impresa liquida, nuove modalità di business, competenze e professioni innovative sono i temi che sono stati messi al centro di Economics Lab. L'evento, promosso da Prealpina e PwC, è dedicato al mondo economico varesino e lombardo. Un workshop in cui best practice e analisi di mercato sono stati messi a fattor comune. Tra gli ospiti anche il presidente della regione Attilio Fontana e l'assessore regionale allo sviluppo economico Guido Guidesi, che ha sottolineato l'importanza delle filiere produttive come strategia vincente per il futuro delle aziende. Guardi, io credo che la digitalizzazione delle imprese ma anche del pubblico sia assolutamente necessaria. Noi stiamo vivendo un momento nel quale dobbiamo renderci conto che il mondo è cambiato, che la digitalizzazione è sicuramente uno degli elementi costitutivi di questo nuovo mondo. Quindi noi dobbiamo cercare di favorirla in tutti i modi, noi la stiamo già facendo, abbiamo investito tante risorse sia nella telemedicina sia in una serie di altre iniziative. Per esempio abbiamo vinto un progetto bandiera con il PNRR legato alla intelligenza artificiale sulla guida autonoma. Sono tutte iniziative fondamentali e credo che in questo momento per le risorse, per le aziende ci siano veramente tante risorse. Siamo con Guido Guidesi, assessore regionale allo sviluppo economico. Assessore, digitalizzazione e innovazione sono sicuramente una strada per aiutare le imprese, ma non è l'unica, anche le filiere possono essere una via adeguata? Ma sono due questioni che possono essere messe insieme. Questo è il tentativo che noi stiamo facendo, per cui la strada della digitalizzazione e dell'innovazione, che è una strada intrapresa anche dagli obiettivi a livello europeo, dove noi dobbiamo crescere per portarci alla media europea come Lombardia, ma dall'altra parte il tentativo di farlo insieme, di farlo a sistema. Siamo con Rosario Rasizza, amministratore delegato di Open Job Metis. Oggi le aziende richiedono competenze digitali, che cosa si può fare per restare sul mercato? Certamente le aziende ricercano competenze in generale, quelle digitali sono le più ricercate, quindi consiglio a tutti i giovani di concentrarsi e investire in quel mondo perché sicuramente potranno trovare lavoro in maniera più veloce rispetto ad altre materie che in questo momento sono magari un pochino più desuete. Il Presidente della Repubblica Sergio Mattarella parteciperà all'inaugurazione dell'anno accademico dell'Università dell'Insubria e del nuovo Palaghiaccio di Varese. Lo ha comunicato questo pomeriggio il Comune di Varese. Il Capo dello Stato sarà a Varese il 15 novembre su invito del sindaco Davide Galimberti e del rettore dell'Università dell'Insubria Angelo Tagliabue. E ora la cronaca: assalto di una banda di rapinatori alla villa del giocatore del Milan Teo Hernandez a Cassano Magnago. I malviventi hanno approfittato dell'assenza del calciatore, in casa c'erano la sua compagna e sua figlia. Vediamo la ricostruzione dell'accaduto nel servizio curato da Veronica De Rio. Rapina a casa del calciatore del Milan Teo Hernandez. È successo martedì sera verso le 20, quando almeno 4 malviventi si sono introdotti nella villetta nella zona residenziale di Cassano Magnago. Si sono trovati di fronte alla compagna Zoe Cristofori e al piccolo Teo che ha soli 6 mesi. I balordi non si sono fatti scrupoli e hanno malmenato la donna, che poi ha aperto la cassaforte consegnando loro diverse migliaia di euro. Al momento l'entità della rapina è in fase di quantificazione.
Oggi è una giornata abbastanza convulsa nella villetta di Cassano Magnago che il calciatore ha acquistato qualche mese fa da un proprietario che aveva vissuto qua 4 anni e non era mai accaduto niente. E adesso parliamo del caro bollette. L'autorità garante della concorrenza e del mercato ha avviato 4 procedimenti istruttori e 4 subprocedimenti cautelari nei confronti di Iren, Iberdrola, E.ON e Dolomiti, fornitrici di energia elettrica e gas naturale sul mercato libero. Nel mirino le proposte di modifica unilaterali del prezzo delle forniture che sarebbero in contrasto con il decreto legge aiuti bis. L'antitrust ha chiesto anche informazioni ad altre 25 società fornitrici di gas e luce. Maggiori approfondimenti si possono leggere su prealpina.it. L'europarlamentare Isabella Tovaglieri di Bustassizio scuote il Parlamento europeo. Duro il suo intervento oggi in aula a Strasburgo con attacco alle forze di sinistra ed appello ad occuparsi delle emergenze come il caro energia. Sentiamo un passaggio del suo discorso all'Assemblea plenaria. Mi rivolgo innanzitutto a chi oggi ha voluto fortemente questo dibattito, e cioè le sinistre europee. Ancora una volta volete convincerci che i governi sono democratici solo quando a vincere le elezioni siete voi, oppure meglio ancora quando al governo andate voi, magari senza un mandato elettorale, esattamente come è accaduto per molti anni in Italia. Ossessionate da chi la pensa diversamente da voi, state tenendo in ostaggio questo Parlamento, impedendoci di affrontare i veri problemi dell'Europa. Il pericolo delle destre non esiste, non ci sono prove, ma solo tanti pregiudizi e propaganda a buon mercato. Parliamo invece del pericolo delle sinistre antidemocratiche, che da quando avete perso il contatto con i reali problemi non rispettate il voto popolare e mettete all'agonia governi democraticamente eletti. Parliamo invece del pericolo delle sinistre europee che non si vergognano a fare accordi con i dittatori di mezzo mondo e che premono per far entrare in Europa la Turchia, un'assurdità a cui solo le destre europee si sono opposte. E allora basta con questo teatrino. L'unico pericolo che corre oggi quest'Aula è di perdere tempo prezioso per discutere di caro energia, di caro bollette e di inflazione che erode i salari. Allora, se non per rispetto a noi, almeno per rispetto di chi ci ha eletti, lasciate questo Parlamento libero di lavorare seriamente e di dare risposte concrete che i cittadini si attendono, perché, care sinistre, i cittadini non si convincono con le accuse, ma con programmi seri e concreti e credibili, e le elezioni in Italia ve lo hanno dimostrato. Smog in Lombardia con Milano, Lodi e Cremona, già le prese con limitazioni al traffico, mentre a Varese l'aria risulta ancora molto buona. Vediamo il servizio. Siamo via Copelli nel centro di Varese, qui c'è la centralina che misura l'inquinamento dell'aria. Ebbene, i dati che emergono sono molto incoraggianti. Mentre a Milano, Lodi e Cremona sono scattati i provvedimenti antismog, nella città giardino si respira bene, basti pensare che i valori delle polveri sottili sono molto al di sotto della soglia limite dei 50 microgrammi per metro cubo. L'indice della qualità dell'aria per Varese è classificato da ARPA come buono, nonostante questa sia la stagione in cui si comincia ad assistere al forte aumento del PM10, l'inquinante di stagione. Va detto che anche Bustassizio, Gallarate e Saronno restano sotto la soglia dei 50 microgrammi, seppure con valori diversi rispetto a Varese. Più ci si avvicina a Milano, infatti, più crescono le polveri sottili. Per ora, comunque, i varesini possono godersi una boccata d'aria ancora buona. A tenere lontano lo smog c'è anche il fatto che non sono ancora stati accesi gli impianti di riscaldamento e questo pomeriggio il Comune di Varese ha ulteriormente rinviato l'accensione spostandola al 31 ottobre. Questo per effetto del clima con temperature superiori alla media di stagione.
E spostiamoci a Busto Arsizio, dove questa mattina c'è stato lo sciopero degli studenti dell'istituto professionale Verri. I ragazzi sono rimasti nel cortile esponendo striscioni e protestando per vari problemi che attanagliano la scuola, tra cui lo stop ai laboratori previsti dal programma e la chiusura della palestra. La preside ha chiesto l'intervento della polizia per far uscire gli studenti dal cortile e fare così in modo che la protesta si svolgesse all'esterno della scuola. Così poi è stato. Una delegazione dei ragazzi ha avuto poi un confronto con la preside sui problemi che hanno appunto dato origine allo sciopero. Maggiori approfondimenti si possono leggere su prealpina.it. Federica Cesarini, campionessa olimpica di canottaggio, è stata operata al braccio sinistro per una patologia denominata arm pump che le procurava dolore e le ha impedito di allenarsi. Ecco il servizio. Soffriva da parecchio tempo negli allenamenti e nelle regate, un malessere che la condizionava pesantemente, inficiando i risultati della stagione successiva a quella del trionfo nel canottaggio ai Giochi Olimpici di Tokyo. Ma ora Federica Cesarini può tornare a guardare al futuro senza apprensione. L'olimpionica del doppio pesileggeri è stata operata al braccio sinistro dal dottor Alessio Pedrazzini, primario di ortopedia all'ospedale Oglio Po di Casalmaggiore. Arm Pump, il nome della sindrome dalla quale è stata colpita l'azzurra di Bardello, in forza alle fiamme oro e alla canottieriga virate. Il male si è manifestato in modo ancor più pesante nella prima parte della stagione 2022. Così, in accordo con il medico della Federcanottaggio, la Cesarini ha scelto di sottoporsi all'intervento chirurgico per poter ripartire senza dover più convivere con il dolore. Nelle previsioni, Federica potrà tornare a remare fra meno di un mese. E questa è l'ultima notizia, appuntamento col TG di domani alle ore 19. Buona serata.